Voglio di mare, di sole, di relax. Vuoi divertirti con i tuoi amici o fare castelli con i tuoi bambini? Da Miliscola a Miseno trovi quello che cerchi. La freschezza del nostro mare, la garanzia del nostro sole, la qualità dei nostri servizi. Per la tua estate, scegli un mare garantito. Scegli la baia di Mileno e Miliscola, un tuffo dove l'acqua è blu. Miseno e Miliscola, il mare della tua estate.